L'abbiamo fatta grossa C'è un nipote fregnone che scambia una sorca per impar de mutande Gli gridava in faccia la soralella, che non conosceva altro che verità Come una catastrofe? Ieri sera ha detto che erano tutte buone Qualcuno dovrebbe avere lo stesso coraggio e dirgli Caro Carlo, il pozzo ha esaurito il petrolio e le mossette con la faccia non ti salveranno ancora per molto Ma la verità è che Verdone è il monumento nazionale e deve continuare a fare film, Dio lo vuole Anche se da Gallo c'è Drone in poi, la corda si è spezzata La coppia con Albanese serve per macinare Gheghe e Piccola Pochad Ma la somma di cose buone non fa un buon film Come la semplice addizione di Prosecco e Campari non fa per forza uno spritz decente Adesso vediamo la Caipirigna, un drink Maddol, uno di quelli che si pestano Stop